Caro amico, cara amica, inizia così l'addio di Emanuele Prataviera alla Lega Nord. Il parlamentare veneziano è uno dei 6 che lasciano il carroccio per entrare nel gruppo misto, una mossa che sulla scacchiera politica è la prima che porta a Flavio Tosi. Dunque, Emanuele Prataviera, in fuga dal carroccio, prende carta e penna ed affida il suo addio a una lettera sofferta. È stato un periodo difficilissimo, scrive, un travaglio che mi ha portato a riflettere su molti aspetti. Primo tra tutti, la coerenza della condotta della Lega Nord, che non ha semplicemente allontanato un segretario nazionale legittimato nella sua condotta dal direttivo nazionale della Liga Veneta. E qui arriva la stoccata. Sono stati allontanati anche gli obiettivi politici dell'autonomia e del federalismo, abbandonati dal nuovo corso nazionalista e lepenista. Di conseguenza, ecco la conclusione della lunga lettera che sa di affondo finale. Non lascio la Lega Nord, che considererò sempre la mia famiglia, lascio quello che è rimasto della Lega. Purtroppo questa è stata la scelta per continuare a portare avanti gli obiettivi di autonomia e federalismo per l'interesse di casa nostra, e obiettivi che vediamo messi in secondo piano dal corso di Salvini. Al telefono Emanuele Prataviera ha la voce di chi cambia vita, con l'entusiasmo di cominciare una nuova avventura politica, ma senza esaltazioni e proclami. La sua è una scelta ragionata, figlia più della sofferenza che della smania di lasciare un partito che per anni è stato come una casa, come una famiglia. La sua è una fuga lenta, senza voltare le spalle, ma il passo è senza esitazioni. C'è Flavio Tosi ad aspettarlo per una nuova sfida. Il primo ragionamento è quello appunto degli amici, che ringrazio, perché è una scelta sicuramente tutt'altro che facile, tutt'altro che semplice, anche a livello personale, moltissimo a livello personale. L'altro è quello che si va avanti su un percorso politico che è cominciato e continua con coerenza dei nostri ideali, perché gli ideali sono sicuramente sempre quelli.